Scusate! Scusate! Buona! Ma hai fatto l'amore ieri? Sì, le chiacchie! Se non uscite mia moglie ho mal di testa. Due giorni fa ho mal di testa. La settimana scorsa ho mal di testa. La solita scusa, mal di testa. Io mi sono sposato con una donna che non ha mai mal di testa. Mai, mai! Però non è italiana. Sì, di dove? È cinese. Come si chiama? Aulin. Ma guarda canos. Non è che c'è una sorella? Sì, c'è una sorella. Come si chiama? Occhi. Ma è presente, dai. Lavoro in infamacia. Adesso aspetta. Buona! Buona!